Ecco qua, avete due pezzuole. E non vi avvede che mi soccorcerò, che tu mi prenderai. So le storie di tutti i cavalieri e di tutte le gran cavallerie che furono fatte al tempo di Nervo. E specialmente so di Messer Tristano e di Messer Lancinotto del Nago e di Messer Principale il Gallese che gusta il sangue del Signor nostro Gesù. E so di Galeazzo, di Galvano ed altri, so tutti i romanzi. Una dopo l'altra, noi lo diremo, Madonna, di quelle due pezzuole di scarlatto. Ben altro avrei tu, grandissimi giorni. Sta lieto che lei sposa, Messer Guido la sposa un malatesta. Intanto racconta noi, siamo tutti o Morgana manda al re Artù lo scudo che predice il grande amor del buon Tristano e di Isotta fiorita. E come Isotta beve con Tristano il beveraggio che sua madre Lotta ha destinato a lei ed al re Marco. E come il beveraggio è sì perfetto che gli amanti conduce ad una morte. Io mi roverò le mani e il piatto in alto a porto.
di Messer Paolo Malatesta. Rispondi, signor mio, voi mi serrate troppo, vai! Venuto sei con Messer Paolo? No, signor mio! Venti, signor mio! Parlavi con le donne, e che dicevi tu? Parlavi certo di Messer Paolo, e dicevo, signor mio, ma di Messer Rispolo! Fosti mai dai malatesti a Rimino? No, mai, signor mio! Dunque tu non conosci Messer Paolo, il ballo? Per mala sorte, mai non lo conosci! Di Romagna, peggio che la canaglia inferiore. Lingue di femminelle, tutto sanno, tutto dicono, van per mondo a spargere novelle e novellette. Se gli fosse un giullare dei malatesti, già le donne saprebbero di Paolo di novella, e Paolo sarebbe ormai l'artificio che voi ser molto consigliate. Ma quel gran savio che voi siete. Egli era sì povero Adarnese che non mi dà sospetto che gli segua sì grazioso cavaliere, quale Paolo che per uso largheggia con tal gente, ma ben faceste a mettergli il bavaglio. Certo non ci daremo pace avanti che il matrimonio sia perfetto, e temo per colto che ce ne potrà seguire scandalo. Voi dovete pur sapere chi è vostra sorella e quanto le dà altiero animo, e se la vede quel giacciotto così scianzato e rotto e con quegli occhi di timone volente. Avanti che il contratto delle sue sposalizie sia rogato, non il padre, né voi, né altri certo potrà mai fare che la lo voglia per marito. Dunque, se veramente vi cale questo parentano, e mi parrebbe non esservi altro modo da tenere che quello che dovete. E poiché Paolo Malatesta è giunto come procuratore di Gianciotto, il compieno mandato a disposare Madonna Francesca, mi parrebbe doversi procedere alle nozze senza alcuna dimora, se volete darmi pace. Voi avete ragione, Ser Folco. Conviene toccare l'indugi. Questa sera torna mio padre da Valdoppio e noi faremo che domani sia pronto il tutto. Bene, Messer Ostasio. Orsù, venite meco, Ser Toldo. Paolo Malatesta attende. Thank you.
Thank you.
mostra. Per l'ingegno. Chi chiama? Oh, Madonna Francesca! È salito la mostra, Messer Giovanni? No, non ancora, Madonna, l'aspettiamo. E nessun altro? Nessun altro, Madonna. Qualcuno sale per la scala, chi è che sale? Forse Messer Giovanni. Chi sei tu, chi sei tu? Come debba io morire?
siamo noi. Il segno, e la campana di Santa Cruz, Santa Cruz, Santa Cruz, viva la festa. Thank you.
un'altra. La faccia scherra. Io son capace di mangalarvi tutti, giù nell'ausa come carogne. Non amo la cazzarra. Orsù bisogna mangalare una botte grande per l'ingerio. Dov'è il mio fratello Paolo? Eccomi, sono qui, Giovanni. Io ero quelli della finestra intempestata. Al colpo esser dov'era, dimando un malatesta, balestratori di millanterie. Paolo, buone novelle io ti reco. Francesca. Salute a voi, signore, e recate la vittoria. Mia cara donna, come vi trovate in questo luogo? Gran sete dovete avere. Sì, ho gran sete. Marazzi, porta il vino. E come, donna, aveste voi pensiero della mia sete? Maradonna mia. Fatele un sorso anco per fargli onore e salutatelo il perfetto salettatore. Saluta, fanciola mia. Quando? Quando sei stata? Thank you.
Francesca, no, non è morto, respira, il cuore ancora gli batte, vedete, inviene. Fuggirà, fuggirà, non è sicura la prigione, io vi dico che saprà fuggire. Padre, datemi licenza, che io gli tagli la gola, io ve l'ho preso. Malatestino, non mi riconosci? Montagne e monarchie, assicuro che non ci fuggirò. Giovanni, dove sono? O cognata, e voi? Che male l'occhio! Un buon colpo di pietra, t'hanno accoccato! Fatemi scacciarti i ghibellini, non hanno dato leve! Mettetemi una fascia e fatemi da bere! A cavallo, a cavallo! Ci vedi? Uno mi basta! Dicono, van per mondo a spargere novelle e novellette, se gli fosse un giullare dei malatesti, già le donne saprebbero di volo di novella, e volo sarebbe ormai l'artificio che voi ser molto consigliate. Da quel gran savio che voi siete, egli era sì povero Adarnese che non mi dà sospetto che gli sei quasi grazioso cavaliere, quale Paolo che per uso largheggia con tal gente, ma ben faceste a mettergli il bavaglio. Certo non ci daremo pace avanti che il matrimonio sia perfetto, e temo per colto che ce ne potrà seguire scandalo. Voi dovete pur sapere chi è vostra sorella e quanto le dà il fiero animo, e se la vede quel giacciotto no, disciancato e rotto e con quegli occhi di timone volente, avanti che il contratto delle sue sposalizie sia rogato, non il padre né voi né altri certo potrà mai fare che la lo voglia per marito. Dunque, se veramente vi cale questo parentano, e mi parrebbe non esservi altro modo da tenere che quello che muovete. E
poi che Paolo Malatesta è giunto come procuratore di Gianciotto, il con pieno mandato a disposare Madonna Francesca. Mi parrebbe doversi procedere alle nozze senza alcuna dimora, se volete darmi pace. Voi avete ragione, ser colto, ci conviene toccare l'indugi. Questa sera torna mio padre da Valdoppio e noi faremo che domani sia pronto il tutto. Bene, messer Ostasio. Orsù, venite meco, ser colto, Paolo Malatesta te.
guerra. Io son capace di manganarvi tutti, giù nell'ausa come carogne. Non amo la cazzarra. Orsù bisogna manganare una botte grande per l'imperio dove il mio fratello Paolo. Eccomi, sono qui, Giovanni. Io era quelli della finestra infestata. Al colpo esser dovea di mandum malatesta, balestratori di millanterie. Paolo, buone novelle io ti reco. Francesca. Salute a voi, signore, e recate la vittoria. Mia cara donna, come vi trovate in questo luogo? Gran sete dovete avere. Sì, ho gran sete. Morazzi! Thank you.
sembra sgombro il campo del comune, pulito come il mio targone. Ancora nessuno si mostra. Madonna Francesca! È salito la mostra, messer Giovanni? No, non ancora, Madonna, l'aspettiamo. E nessun altro? Nessun altro, Madonna. Qualcuno sale per la scala, chi è che sale? Forse messer Giovanni. Chi sei tu, chi sei tu? Ah! Manganare una botte grande. Berlingerio, dov'è il mio fratello Paolo? Eccomi, sono qui, Giovanni. Io era quelli della finestra infestata. Al colpo esser dov'era, dimando un malatesta. Balestratori di millanterie. Dopo la battaglia.
Thank you.
carmina burla reale. Ecco, ma bianchi i denti, non avete veduto, non avete veduto. Niente, e bever l'annunziato. Lascia il vino greco per il vino greco. Donna, versategli una piena coppa e bevetene un sorso anco per fargli onore e salutatelo il perfetto saettatore. Salutato già mio. Quando? Dov'è il mio fratello Paolo? Eccomi, sono qui, Giovanni. Io ero quelli della finestra infestata. Al colpo esser dov'era, dimando un malatesta. Balestratori di millanterie. Paolo, buone novelle io ti rendo. Oh.
bevete in grazia un poco. Il mio cuore fa il mondo, il mio coraggio, e tutto lei.